Tra tutte le parti della terra dove abitare si possa, ho posto in core di dovere da parte a parte descrivere la Italia. Conciò sia cosa che, lasciando stare i benefici alle concessi dalla natura, sopra ogni arte possente maestra, mai non ebbe provincia nel mondo, dove tante opere si facessero degne di essere, quante in questa ad immortale memoria commendate. Grazie a tutti! Grazie! Grazie!